La scrofa Io sono Peppa la scrofa E questo è due porze di freddo Questa è la scrofa di mamma E questo è due porze di padre Peppa la scrofa Ia mattina E lo padre di Peppa ci sta leggendo Il giornale della Capitanetta Quanto ci volevo mettere in mano che ora arriva la figlia da sconciare? Ecco appunto Peppa ma che stai facendo? Ma che stai facendo? Stai facendo E cosa stai facendo? Ma se vedi una cucchiaia? Sì, una cucchiaia Vedi che forza sta facendo? E come si fa? Non so bene Metti la bocca al culo degli adducci E poi succia Sennò provi a facendo con la lingua Come fanno lì per curare Cazzo vero E poi se anche Metti la cucchiaia Non so bene Non so bene Ma se continui a sforzare la cucchiaia Non ti preoccupare Figlia mi lo sai quante volte mi sono cagato io Prima di imparare? Pfff Ma è impossibile Ma che tu pensi che le cose quando pigliano in bere? Com'è? Quante volte mi sono caduto io Prima di imparare sopra la bicicletta? E sapete quanto tempo hai messo Prima che hai imparato a muovere i racchi Ma tu si fa un sacco di fisserie Ehehehehe La mamma di papà sta andando alla cucina Che prepara sacchi che cosa Non ci sta fitta un momento Pfff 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 Oh ma che fai? Ti fai caldo? No mamma stai imparando a fiscare Ah e fammi vedere Pfff Ma mamma come si fai così capace? E che ne sace? Non hai mai provato Ah papà non ti preoccupare tanto è quasi impossibile Pfff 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 Sono capace La procurata sa proprio a fiscare Tu sai fiscare solo per così fatta vecchia mamma Siamo in nato? Si Pfff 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 Grazie Pfff Pfff Capul Pfff cambio Pfff Dracula Pfff Nda Pfff Il frate non è capace, è tutti i giorni che ci provi E allora sei mongoloide Oh, basta ma, non ti stai mettendo pure tu, che già stai rubuttata Ma basta fischiare, giù ti riposare Tu, vedi che non mi sono provato, vedi che cosa, è successo Oh, ma che è successo? Oh mamma, pare proprio che ha fischiato, matta me Ma stai priata ma Ma pure papà sa per fischiare Ehi, io sa ci fischiare Oh madonna, ma come giusto danno questo?